Per il ciclo Le regole del gioco Non ho mai voluto essere il miglior running back nero Volevo essere solo il miglior running back Perché non l'abbiamo visto per primo? Beh, è un ragazzo di colore bene Questa non è più solo una partita Non dovresti metterlo in campo Io non sono mai fuggito davanti a nessuno Tratto da una storia vera Il film The Express Giovedì alle 20.55